Senza pensieri la tua vita sarà, siediti qui con noi, senza capelli, a una matata. Che bello, che bello, sei qui sto, non vado troppo domani, io provo, ok. Ciao bambini, qui, qui bambini, qui, mi serve un piattino, sto zoomando sulla testa, questo è elettrico, testa volante, siccome la gente ti vuole tanto bene, un bel cuoricino, disegniamo sulla testa di Beo, questo video si chiama così, dimostriamo l'amore a Beo disegnandogli in testa, tu-ru-tu-tu-ru, quanto sei contenta di questa cosa, Beo? Hashtag sponsorizzato, ti devi muovere, se no il mio cuore diventa un culo, come deve essere un cuore, culo-fiolo, fermo, ma cosa sta succedendo, come ci siamo arrivati a questo punto, vi chiederete, cosa, cioè, che stanno disegnando, comunque, è, dimostriamo, dimostrare l'amore che abbiamo per te, ti odiamo, insomma, se non si capiva, ma scusa, fate un cuore dentro un cuore, con i due colori, a Beo piacciono queste cose, e qui lo andiamo a quando da fare, io vorrei uno di corno, si si, adesso ci mettiamo due corno, opps, che hai fatto, niente, tranquillo, hai zitto, allora, qui è un corno, bello carico Giulio, bello carico, sì, bello fun, è che Beo mi sto esercitando, devo dire che è vagamente rilassante, a posto, ogni In settimana vieni qui e non vai a pormi in testa Io spero che non resti Spero che non resti Spero anche io Spero anche io Ah ma il tuo è pieno Allora riempiamo anche il mio Spendellate evidente alla Van Gogh Peo Ricordo che sono un padre di famiglia Io non sarei preso seriamente da tutti Ciao Popo Popo ma cosa ti è successo Popo non ci devi più tornare Per me no Per me vuole venire a me Mi dice zia me lo fai anche a me ma certo Aspetta che gli disegni un mini Giulia dietro la testa Veramente lui vuole solo che non perdo È impossibile Perché davanti Eh perché devi essere abbinato Non devi sorridere Stai facendo la barba Che bello è il pelletto di barba bianco diventa una parola Se lo recco che succede Diventi pelato Sardi ma monocolore è bruttissimo Infatti metta a dire viola Non ti muovere Peo Non ti muovere Peo Vediamo cosa sta facendo Giulia Mini Giulio Sta venendo anche bene Sabri Proprio intestinale ancora? No Ah la diarrea Mi sarei sì Ragazzi pray for Sabri Hashtag pray for Sabri Andate a scriverlo tutti nei commenti Ma è un culo quello Giulio? No è un mini Giulio Sento un culo Un mini culo Un mini culo Giulio? Non ho quella faccia del culo Fagli un bel sorriso dietro così la gente... Ti ricordo che io ti sto pingendo la testa Quindi tu non sei nella posizione di parlare Ti ricordo che tu dormi con me E ti manca dormire Vi ricordo che voi dormite a casa mia Vi ricordo che il pennello in mano ce l'ho io A casa mia vi sbatto fuori quando volete con la testa così Vi ricordo che io posso fare... Non so come controvattere Sarri cos'è che non quadra nella barba? Perdonami non è così spaziosa con la barba Eh no ma sai almeno se le quadri Perché mi stai facendo il mento che so che non c'è la barba lì? Ovvio oddio È tipo Braveheart lo stiamo parlando Posso vedere qualcosa? Vediamo la cosa sta succedendo Niente Ma scusa ma fagli anche le sopracciglia Non ti muovere bevare Non ti muovere Così minaccioso Non ti muovere No che ti stai facendo? Le sopracciglia? No Sì No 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 ti pego Sam Sì Stai esagerando No no Una rosa e una mia Perfetto No Cato la mia salivare Andre viene a riprendere qua il mio capolavoro Mario stavo andando riprendo le sopracciglia scusa Sai com'è una cosa un po' strana da vedere Dopo quanti shampoo va via? Non va via Non va via Come non va via questo? È per i capelli mica è per la sopracciglia Ah è per i capelli La sopracciglia non va via E allora posso essere abbastanza orgoglioso di quello che sta uscendo Ma quello è un mini Giulio È un mini Giulio Giulio mi serve il viola Arrivo sta facendo il mini Giulio E i dettagli falli col viola chiaro Giulio No A te piacciono i multicolor Soprattutto guarda Sabri in che posizione è per colorarlo Ma è rilassante Ho dormito solo tre ore quindi riesco a tormentare Sto da te è sparito il cuore Sì perché voglio fargli tutta la testa Però quello devi starci un po' perché così apprende nella pelle Esatto Esatto Stacce Ho fiducia che non rimarrà nulla Tranquillo No non andare sul mini Giulio Della testa Ma come no bisogna farlo Tutto deve essere dipinto poi eh No al mini Giulio lo lasci così No Sì Il mini Giulio mi ha notato Ops Che è il viola Occhio al mini Giulio No aspetti faccio il contorno No al mini Giulio È bellissimo Dai che Ha colore tutto di viola dentro No Sì Colore andy rosso e lascia al mini Giulio viola Non puoi dopo non ha niente dentro il giro Il colore rosso dentro Brava Vabbè al mini Giulio è bellissimo Non l'ho mai fatto così bene Cioè persino al mini Giulio ha i capelli colorati È realistico È super realistico Quanto sei brava a dipingere Hai imparato nella tua stanza Sì Oh mio Dio Mi hai segnato colui Che viene dipinto Sì Ma che vi senti Non è utile che parlate a bassa voce Di che fa voi Da artista a te l'avevo un attimo Sì eh Mi sei andata sopra gli occhi Dove ripassare E poi se ne ripassi Pure Sì Non voglio girare questo Non ci piacere neanche Ripassiamo Mini Giulio aspetta Tutto ok zio vero Almeno a me non può tirare i capelli È vero No dopo un massaggio Aspetta qua Ricordati aspetta Ti faccio il segno Qua così Ma stai mischiando i colori? Sì No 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 Figurati Stai mischiando? No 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 Figurati Non vedo il tuo nome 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 È quello rosso Peccato che il due colore che non ci sia mai È il rosso Però vado Tutto il tuo rosso Niente Non stai niente Tutto a posto Non potevamo fare lo speciale di Pasqua Io lo provo Lo facciamo a Pasqua Sei un pazzo Peo Cos'hai appena creato Perché non sarà più con i colori per i capelli Sarà con le tempere Giù la testa Non lo vediamo Cosa? Oh Eccolo Tu hai detto È un terzo Quello È un terzo colore Anche a me l'ha usato No Ma perché hanno altri colori? Esatto Perché sono così bello Io ancora sono metà barba Vero? Sì Ma se t'arriva la caccia Eh ma dopo Quest'altra fa più presa Tranquillo Ssh Ti preoccupa veramente quello Ti preoccupo Non mi stanno vedendo in te Sì Se proprio deve essere tutto colorato Che venga almeno fatto bene Infatti è vera benissimo Vera benissimo Guarda me Sei ade Ade di Alcune Giù la testa Giù la testa Ora Peo non ti devi muovere Non ti devi muovere Andiamo a fare il preciso Cos'è? Non benissimo Cos'è? Un piacere Ma soprattutto questo è voluto Questi sono i versi quando provo a piacere Ah lo sto usando come tela Ah è ah come tela Alza un po' il mento Peo Cerca di guardarsi nel riflesso della tua camera No fermo che è tossica sta roba Tanto peggio di così Vorrei schivare la mia lingua Se no dirò che mi hai intossicato Sei fermo Che poi sbavo Tu sbagli Perché gli piace Oh perfetto Così impari Fermo Non sta succedendo Sì un po' Perfetto Il baffone Non in bocca Ti ho detto di non muoverti Adesso muo i bungee Non so che non ci vedrà più Aspetta Ho un video geniale Ti saprò un video geniale No voglio fare la M di Majin Buu No no Majin Peo Ma dottori a trovarci a Milano Peo Cosa? A me e Giulio dopo questo video si chiamano i negozi di parrucchieri a Milano Majin Peo per fare le fantasie dici? Sì Magari prodotto placement sulla mia testa proprio io Compro la sua testa Stai zitto Majin Peo? Majin Peo è il nuovo testimonial di L'Oreal È la versione cattiva di Peo È Majin Peo È Majin Peo Sì ma l'hai fatta bruttissima vedo solo quella No ma è andato via Giulietto Sì basta Giulietto No deve essere una cosa fatta bene Deve essere una cosa Ripetilo perdonami Deve essere Una cosa che viene bene Ok Io faccio un po' contro barba Perché a me lo dipende di bene Sì ma raga contro pelo anche Non volevo essere un po' Peo sta prendendo te lo giuro ha presa Te lo giuro ha presa Vai contro pelo Sabri sulla barba Ma quanto è comodo usare col Peo E' vero che ti chiede Stacchiazza di colore In testa E' vero che ti chiede Mi vergogno venire a casa tua così E fai benissimo Punto Tu padre mi caccia via Aspetta ti tolgo la stempiatura Peo Aspetta se ne hai visto con i capelli Aspetta Brava Fagli il puntino tipo Ve giro Io sei bellissimo Ma ripassa l'eme poi che non è piena No nella lingua Contro pelo Sabri contro pelo Sta prendendo te lo giuro Ha presa sui tuoi capelli Però devi stare così un po' di più tempo Mi sai che mio nonno non ti fa entra nel caso Finchè non mi brucia la testa Esatto finchè non trovo quelli che sono le faste Non dobbiamo mettere Mi fai lavarle maniche io mi sono azzuzzato tutto Lo foniamo un attimino Feo alzati e guarda No non guarda Non ci hai mai visto con i capelli Esatto Dobbiamo dare questa occasione Prode alza Fai l'inquadratura che inquadri lo specchio Tutto un gioco europeo Andiamo arrivando il pennello dell'artista Mi alzo? Alzo Prego Stai ora giù Fido di pasta Vai come il mio Dio non ti strisci al topo che sei sporchi Sto asciugamano lo peggia Che bello che sei quello dietro Sei vero un messicano Sei vero un mariace Un mariace Hola chicos Perché ti vergognerai se è andato a mio padre così Sei prima di quelli che fa minta di essere una donna E anche il mio qua Che ottimo complimento Feo Ma se gli diamo un'affonata calda? Eh Oh aspetta ti diamo un'affonata calda Che vuol dire una affonata calda? Così prende Sì ci sta Dammi Aggiungi vai Così secca Tieni No fermo No no Sarebbe In serio Vai Non l'ha mai fatto Non sa mai Non sa cos'è un fond Quanto è che non usavi un fond Non sa cosa sia un fond Ma di inverno ogni tanto per piacere personale dovuti Che tecnica Non ti ho dato Non è rimasto niente Che sfiga Calzone Non è vero Mi fai vedere solo le mie mani Non è rimasto niente Andiamo di shampoo Non di salviettine Non è rimasto È rimasto Giulietto Chiudi gli occhi Chiudi gli occhi Chiudi gli occhi Non è preoccupantissimo Fa bene essere preoccupantissimo Questa sera non ti dico no Scemo papo Brucia Aspetta una mano a testa Chiudi gli occhi Aspetta aspetta Mi prendo un po' di stagnante da qua sotto E' anche per qui Se rientrino Qualche problema Dai avanti Chiudi la bocca Senti che provo a ridere Non ho respiro Oddio la fame che sta riprendo dentro l'acqua Oddio il viola è rimasto Ora lustra per bene la lambadina Può fa riflesso Adesso Ma mi ne vieni Adesso non c'è un problema Fermo Un po' la M di macchina è rimasta Posso vedere? Mi sei scontato nell'ultima Andrei come è venuto? Non c'è niente Sembra una trans che ha pianto tanto Si è struccato C'è Giulietto C'è Giulietto Ti è andata bene Dai Il meglio del previsto Pensavi peggio Prossima volta decolorazione della barba Esatto Addio Bella C'è Giulietto